L'amor fou, je vous souhaite d'être follement aimé, André Breton. Ho troppo poco spazio innanzi agli occhi, Soltanto muri erosi e condomini come cattedrali. Avrei bisogno d'altro per sognarti. Prati innevati appena in superficie e primule gentili Ed alberi arrossati dal tramonto. In lontananza i monti conosciuti E nuvole che toccano il confine tra cielo e terra E mari solamente immaginati. Avrei voglia d'andare per sentieri persi tra i prati Per rubare al vento i suoi profumi morbidi e segreti. Vorrei colmargli gli occhi della mente Del sogno di incontrarti veramente. Amare e amarsi è solo una promessa di tutto quello che verrà col tempo. Ogni ora nostra è scrigno di qualcosa di quello che la vita ci ha promesso. Nel nulla è tutto, in un istante il mondo, in un secondo il sogno di un amore. Un folle amore al fondo di ogni strada, noi, dentro un nostro identico avvenire. Cercarlo non si può, nessuno deve. Quello che deve verrà da solo, come il sole all'alba. Cercarlo non si può, nessuno deve. Cercarlo non si può, nessuno deve. Cercarlo non si può, nessuno deve. S CosSE